dai franchising del food, franchising della cultura, franchising della tecnologia, ne incontriamo uno estremamente particolare che ha il nome di Ti Riciclo. Massimiliano Monti di Adria, uno dei manager di questo progetto. L'idea nasce da una mia esperienza lavorativa che mi ha visto coinvolto molto spesso all'estero, per cui negozi di seconda mano sono presenti già da tantissimi anni. La cosa che ho riscontrato poi in Italia è che esistevano già da tempo, quindi io non mi sono inventato niente di fatto, ma abbiamo voluto dare una forma particolare e diversa, perché io stesso ero poco affine a entrare in quel tipo di attività, perché spesso polverosa, spesso poco pulita, magari disordinata, però ho creduto nel format, ho creduto nell'idea di un mercato di tensione economica, qual è quello di oggi, e di poter creare un network appropriato a questa forma. Abbiamo quindi pensato e ci siamo rifatti ai grandi leader di mercato, soprattutto negli Stati Uniti, che utilizzano molto i vari sensi, l'olfatto, la vista, il tatto, e abbiamo su questo creato il nostro format. Il nostro cliente quando entra perde istantaneamente l'idea che siano cose usate. Viene avvolto da un profumo che è stato studiato appositamente da un maestro profumaio, un profumo che sa di biscotto, questo è il termine che abbiamo dato, e che fa perdere già da subito la percezione di quel cattivo odore che generalmente si associa ai mercatini dell'usato. Abbiamo poi studiato il format, che quindi è estremamente essenziale, arioso, pulito e identificativo in funzione delle varie fasce d'età, da 0 a 14 anni, perché è quella che mi consente di avere degli abiti molto poco utilizzati. I bambini crescono a velocità della luce, molto spesso addirittura ci arrivano dei capi nuovi con il cartellino che per effetto magari di un regalo che hanno ricevuto non sono riusciti a utilizzarlo perché nel frattempo il bambino era già cresciuto. Diventare parte della nostra catena, poter usufruire di tutto quello che è la nostra esperienza, da un software gestionale estremamente complesso ma estremamente semplice e facile da utilizzare, perché il nostro riferimento, il nostro imprenditore tipico è la mamma, per cui abbiamo dovuto rendergli la vita più semplice possibile. Crediamo in una fee d'ingresso direi contenuta e non ragioniamo su una logica di percentuale sul fatturato, unicamente perché ci piace la semplicità, quindi essere chiari e limpidi fin dall'inizio credo che sia una cosa fondamentale.